Oh, quel cazzo hai lì con la calzetta? Cos'è che hai? Una bomba Cosa, tronzo? Una bomba Cosa? Una bomba La, sarà in rap, eh Oh, oh, adesso che graffia Perché c'è il gatto? Qui c'è il gatto? Ciao Ciao La butto via, la ammazzo Perché? Perché la ammazzi? Schiaffalo, schiaffalo No, dai, poverino Schiaffalo, schiaffalo C'è, vuole piccare il gatto Poverino, stavo schiaffalo Dai, schiaffalo Schiaffalo, schiaffalo No, stavo schiaffalo Oh, spostati Oh, ricazzo Dai, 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 non lo faccio lì Dove, non lo faccio lì Dai, non lo faccio niente, dai Fai vedere la dentiera e te lo do No, dammelo No, è mio Cos'è lì dentro? Una bomba Eh, tu dammi quello Tu dammi quello e ti do il gatto No, no, che lo giocherai tu solo No, no, tu dammi quello e ti do il gatto E io lo giocherai il carezzo Eh, no, lo ho carezzo anch'io Dai Dai Ok, c'è nel gatto Adesso Non è che è malato Non è che è un gatto È un nerdo di merda Dai, c'è un gatto Non è che è nel gatto Non è che è nel gatto S有 il digatto Che è il segno Non è la pezzi